Vincita record da 371 milioni di euro al superanalotto in tutta Italia. La fortuna ha baciato in particolare la Sicilia, con nove quote vinte da oltre 4 milioni di euro ciascuna in diverse località. Tre quote a Termini Merese, in provincia di Palermo, una a Ragusa, una a Messina, una a Palermo, una a Marineo, nel Palermitano, una a Sommatino, in provincia di Caltanissetta, così come a Villabate, sempre in provincia di Palermo. La regina dello stivale è la Campania, che si è aggiudicata il 6 multimilionario centrato nell'estrazione di giovedì sera. Sono state 14, secondo l'agenzia GMEG, le vincite milionarie frutto di altrettante quote acquistate in Campania. La Dea Bendata ha distribuito la sua fortuna in quasi tutte le regioni dello stivale, con particolare grazia nel centro-sud, con le vincite, ognuna del valore di 4.123.704,71 euro, in Campania ben 14, poi segue la Sicilia con 9 insieme alla Calabria, poi Marche e Lazio con 7. Senza vincite sono rimaste la Valle d'Aosta, il Molise, la Basilicata e la Sardegna.